Oh, che lungi acquaio, dappimilo, sorrippi il pente ringhia, non è stabile le colpe nell'entrata, giudica e manda secondo che pinghia. Dico che quando l'anima vantata mi viene di ranzi, tutto si confessa, e quel volo si torna le peccate, viene qual'uomo di inferno ad essai, e ci iniezionano tante volte, o dunque fra di qual che ci sia messo. Sempre dinanzi a noi le stanno volte, vanno a vicette ciascuna il giudizio, dicolo e odolo, e posso. Oh, tu che vieni al doloroso spizio. Dissimi lo saprei quando mi vide, lasciando matto dico tanto vizio. Guarda com'entri, e di cui tu ti fide, non ti inganni l'ampiezza dell'entrare. E il duca mio è lui, perché pur gride, non impedirlo suo fatale andare. Volsi così colà, dove si può, è ciò che si vuole, e più non ti mandare. Ora comincia le dolenti noti a farmi si sentire, orso penuto, laddove molto pianto di vergogno. Io vengo l'uomo da ogni luce puto, che bucchia, come mamma mette in festa, setà contro i venti e combattuto. La buca è un pernale, che mai non resta, vena gli spiriti con la sua rapida, voltando e pergolando ogni buona vista. La buca è un pernale, la strida, il confianto, il ramento, quest'è mia guida, la virtù divina. Intesi che io si batto il tormento, e lo dannati, il peccatore cardone, e la ragù, sul mito parola. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.